Di chi? Che ci avessero mandato stamattina certi galantuomini amici miei per mi far passare un guaio. Fosse scappato dalla tiella per care curtico rinda la frase. Torna tu no, che lo cerviello te l'hai fritto in agrodolce e in capo non ce n'è restato manco una tramma. Oh, l'avverso destino mi fece imbatter teco. Senza il tuo aiuto importuno Salvini a quest'ora più non penerebbe. E avesse fatto l'ultima bestialità più grossa quando ne hai fatto insieme a me. Che non so poco. Non c'è che di. Chi lava la capa all'asino, ci perde lo sapone. Ah, quale astro maligno mi trascinò in Irlanda per rendermi colpevole e sventurato? Ah, milord, per me non generoso ma barbaro amico. A che rapirmi dalla patria? Tu hai creduto colmarmi di benefizi conducendomi teco, e tu non sai che hai fomentato la tua e la mia sventura. Siamo più annanzi. Ci scommetto che milord ti avrà da pagare porzi la remissione. Vota cocchiere che la via è pericolosa. Senti a me che ti voglio bene. Né lì è un dingoletto per la bocca di no milord e non già per le diente tue. Cerca un'auto di velozza per spannerci le colore e lascia sta quella che è fatta per colore più fine. Vi. Casi niente a pura milord che tu lo vuoi fare sta zappa. Dessi secche e carne toie se ne fanno spetillo di bracciolette per la prima colazione. Sai tu quanto ne abbiamo del mese? A proposito di chiuve carrozzo. Ehi, non mi rispondi? E che? Hai da pavare lo pesone? Ne avevamo 4 km mese che non piace a chi che sono pavata a giornata. Perché ce ne sono 2 meno dell'auto. Sono già trascorsi 10 giorni. Ed io oso ancora tenere nella mia mano un foglio che adesso mi è inviato perché lo recassi nel lì? Stai imbrusuliando. E vattene! Lasciami al mio perpetuo tormento! Oh cielo, ti vedo nel lì. Oh, si fuga! Oh giorno sorto, tu sei più funesto degli altri! A costata va pigliando de fumo. Hai paura che milord manda lo pittore a pittare la galleria de Minosse. Sì. Ma s'accostano lì.